non bene perché stanotte è venuto mancare un altro che era ricoverato all'ospedale, purtroppo, e siamo arrivati a 17, non uno. Un bollettino di guerra, triste, quello che ogni giorno racconta Claudia Corradin, sindaco di Merlara. Gli ospiti nella casa di riposo sono 51 adesso, 4 sono in ospedale, 17 sono morti. Nel centro del paese questo istituto è sempre stato un piccolo fiore all'occhiello. Adesso si piangono le vite di persone che hanno costruito giorno dopo giorno questo territorio. La speranza è affidata all'esercito. Si attende l'arrivo di personale sanitario garantito dal prefetto che non ha ancora saputo dare tempi certi. Aiuto importante che noi riteniamo molto importante, non solo per dare il cambio agli operatori che ormai sono stremati, sempre gli stessi dal 7 di questo mese in servizio continuo a garantire i turni, ma soprattutto perché più persone potrebbero aiutare ad alleviare un po' le sofferenze di questi anziani, accudendoli con un po' più di amore. Pochi gli operatori in servizio che corrono per le necessità di 51 anziani che hanno deciso di non mangiare più. Un dramma per la comunità che sente mancare nonni, fratelli, sorelle, padri, madri, amici. E alle difficoltà si aggiungono anche quelle economiche. 17 persone sono morte, un quarto di quelle presenti in struttura prima dell'emergenza. Ma prima di tutto vengono loro, gli anziani rimasti. Per questo da Merlara parte un appello perché i tamponi sugli operatori che potrebbero rientrare in servizio dopo l'isolamento siano fatti al più presto. Adesso bisogna ritornare a fare il tampone a chi è a casa da 15 giorni e se è negativo potrebbe riprendere il servizio. Purtroppo i tempi dei tamponi sono stati contingentati, i numeri e i tempi sono divisi tra gli ospiti per individuare chi è ritornato negativo e quindi separarlo da chi è ancora positivo e il personale che è ancora a casa e che ha bisogno di ritornare in servizio.